Sono un po' bruttito questi due giorni, sono dormito, freschetto, tramonto che ancora ecco, un pochino, un pochino fresco, cioè non sono, i privilegi sono privilegi, guarda che bello quell'elicottero, sono dormito, non ho fatto una mazza, mi sento rincolio netto, di là stanno a mangiare, mi hanno detto vieni a mangiare, gli ho detto no, voglio continuare un po' a dormire, poi mi sono fatto un po' schifo, solo l'idea, sono venuto qui un weekend, neanche un bagno, neanche un tuffo e sono tutto rincolio netto, ma secondo testo male, basta rendersi conto delle cose, poi mi volevo anche pettinare, e si fa tutto a rimediare, qui c'è un nano, un nanetta, eccolo qua, Il nanetto dove sta? Ma lo so bagno Fa voli... Se no non mi svegliavo più, ero tutto rimbambito, mi sei spaventata, non ti bagno, ma secondo te sto male? Viva la vita, guarda che occhio, cosa è stato, un cagnolino, viva la vita.